Buonasera e benvenuti a questo appuntamento con l'informazione su Telefriuli. Un'opera di convincimento dei timorosi, obbligo vaccinale per alcune categorie e poi migranti. Il presidente della regione Massimiliano Fedriga ha toccato tanti temi nel corso di Link, il festival di giornalismo che si è concluso oggi a Trieste. Sentiamo. Obbligo vaccinale per alcune categorie è, soprattutto, un'opera di convincimento verso chi ha timore di effettuare la profilassi. Massimiliano Fedriga, presidente della regione Friuli Venezia Giulia, è intervenuto a Link, il festival del giornalismo che si conclude oggi a Trieste. È intervistato da Giovanna Botteri, ha confermato che un obbligo vaccinale può creare distorsioni e radicalizzazioni di posizioni, ma per alcune categorie potrebbe essere introdotto. Sulle questioni interne alla Lega, che nelle commissioni parlamentari ha votato contro il Green Pass, il governatore ha sottolineato che si tratta di dinamiche parlamentari, mentre proprio il Carroccio, in un documento sottoscritto dai presidenti di regione e dal leader Matteo Salvini, ha ribadito l'importanza della partecipazione alla campagna vaccinale. Lavoreremo anche per informare i cittadini, visto che non tutti sono Novax, ma una buona parte ha solo paura. Fedriga è stato incalzato anche sul tema dei migranti. La gran parte delle volte scappa chi può scappare e i deboli fra i deboli sono quelli che non possono scappare. Ci giriamo dall'altra parte e ci laviamo la coscienza per aver accolto qualche migrante, ha detto Fedriga. Le criticità vanno però risolte nei paesi di provenienza per dare una prospettiva di vita a queste persone. Dobbiamo, ha concluso, garantire prima di tutto il diritto a non migrare. Avevamo chiesto parole di chiarezza al presidente Fedriga sul vaccino e Green Pass e con molti sforzi ha concesso di essere disponibile a ragionare sull'obbligo per alcune categorie, cioè su quel che già esiste o si farà comunque. Presidente Fedriga può fare di più, senza essere costretto ad acrobazie verbali per far coincidere la posizione di Salvini con il buon senso e con il Premier Draghi. Lo afferma il membro della Commissione Paritetica Stato FVG, Salvatore Spitaleri, commentando le parole del Presidente della Regione Massimiliano Fedriga oggi a Trieste sull'obbligo vaccinale. Comunque, aggiunge, anche se non è ancora una via libera totale, è importante fare passi avanti. Adesso via la questione vaccini dalla campagna elettorale e tutti al lavoro per togliere il Friuli Venezia Giulia dal fondo della classifica sulle persone vaccinate. 6 persone in stato di fermo o in arresto, 10 feriti, anche se nessuno in pericolo di vita. Questo è il bilancio della sparatoria avvenuta ieri in pieno centro a Trieste. Le indagini della polizia proseguono, anche se ormai il quadro appare chiaro e definito. Vediamo. 2 famiglie kosovare in lotta per alcuni cantieri edili. Le prime schermaglie, nei mesi scorsi, culminate con un violento pestaggio in piazza Vico, a pochi passi dal centro triestino. Poi, ieri, il tragico epilogo con quella che sembra sempre più una spedizione punitiva con l'obiettivo di uccidere. La polizia di Trieste sta continuando a indagare sulla violentissima rissa scoppiata sabato, pochi minuti prima delle 8, quando una ventina di persone si sono affrontate con bastoni e pistole nella centralissima via Carducci. Un gruppo stava facendo colazione in un bar della zona quando sono arrivate 2 auto e un furgone, da cui sono scesi altri 10 uomini. Le indagini sono coordinate dalla Procura della Repubblica di Trieste di concerto con quella di Gorizia. Le immagini, ma anche le testimonianze dei presenti stanno aiutando gli inquirenti a ricostruire l'esatta dinamica dei fatti dopo che la polizia scientifica ha lavorato per tutto il giorno di ieri sul posto. Al momento sono 6 le persone in stato di fermo, 2 sono stati fermati intorno alle 9 al casello dell'Isert, mentre, secondo gli inquirenti, stavano cercando di fuggire verso il Friuli. 3 arrestati subito dopo il ricovero in ospedale e una persona fermata in città. Le accuse vanno dal tentato omicidio al concorso in tentato omicidio fino al possesso di arma da fuoco. Le pistole dovrebbero essere 2, anche se non ne si esclude la presenza di una terza arma. 10 complessivamente feriti, nessuno in pericolo di vita ma con traumi importanti e 3 con ferite d'arma da fuoco. Per 2 la prognosi resta riservata. Domani intanto in prefettura è convocato il tavolo sulla sicurezza per fare il punto della situazione, anche se il prefetto Valerio Valenti e il questore Irene Tittoni ribadiscono come si sia trattato di un episodio isolato. Con la ministra Lamorgese ieri abbiamo avuto un contatto durante il quale mi ha detto che era già stato disposto l'invio in Friuli Venezia Giulia di 50 militari e di alcune unità del personale della Polizia di Stato. Alla luce dei fatti di Trieste ho chiesto di implementare l'impegno e di monitorare direttamente la situazione. Ho colto l'occasione per complimentarmi per la pronta risposta delle forze dell'ordine. Lo riferisce la Presidente del gruppo PD alla Camera, Deborah Serracchiani, a seguito di contatti intercorsi con la Ministra dell'Interno Luciana Lamorgese, dopo la sparatoria in cui a Trieste sono rimasti feriti alcuni cittadini kosovari. Ho fiducia che la risposta del governo sarà all'altezza della storia civile di Trieste, ha aggiunto Serracchiani, mentre sono ridicole le indignazioni di quegli esponenti della destra locale che per anni hanno speculato sulla sicurezza e ora scaricano il barile.
Siamo all'argomento Covid. Oggi in Friuli Venezia Giulia su 2088 tamponi molecolari sono stati rilevati 89 nuovi contagi, tra cui 9 migranti richiedenti asilo a Trieste, con una percentuale di positività del 4,26%. Sono inoltre 4.829 i test rapidi antigenici eseguiti, dai quali sono stati rilevati 6 casi, lo 0,12%. Nella giornata odierna si registra il decesso di un uomo di 89 anni del territorio di Pordenone. Sono 15 le persone ricoverate in terapia intensiva, mentre scendono a 43 gli ospedalizzati in altri reparti. Complessivamente i decessi ammontano a 3.805, i totalmente guariti sono 106.249, i clinicamente guariti 96, mentre le persone in isolamento ammontano a 1.315. Dall'inizio della pandemia in Friuli Venezia Giulia sono stati registrati complessivamente 111.523 contagi. Per quanto riguarda il sistema sanitario regionale, è stata rilevata la positività di un infermiere dell'azienda sanitaria universitaria Giuliano Isontina. Relativamente alle strutture residenziali per anziani si registra il contagio di un operatore nel territorio di Udine. Infine sono stati registrati 2 casi positivi a rientro dall'estero da Marocco e Burkina Faso. Continuiamo con la cronaca. Un uomo di 66 anni di Moggio Udinese è stato trovato senza vita nella sua abitazione a Moggio, in una frazione, deceduto per cause naturali a seguito di un malore fatale che non gli ha permesso di chiedere aiuto. L'uomo viveva solo ed era deceduto da circa 2 giorni. La triste scoperta ieri sera, poco dopo le 20, sul posto sanitari, vigili del fuoco e carabinieri. Incidente stradale questa mattina intorno alle 4:30 in località Camposacro nel comune di Sgonico. 2 diciassettenni di Trieste che stavano viaggiando insieme su una motocicletta sono finiti accidentalmente fuori strada. Si tratta di un ragazzo e di una ragazza. La giovane è stata intubata sul posto dal personale medico inviato dalla centrale Sores di Palmanova e trasportata d'urgenza all'ospedale di Catinara, dove si trova ricoverata in prognosi riservata. Il coetaneo è stato trasportato al Burlo per le medicazioni e non è in pericolo di vita. Nella tarda mattinata un escursionista di San Giovanni alla Tisone del 1960 è stato azzannato al polpaccio da un cane da pastore mentre camminava lungo il sentiero che da Monte Aperta sale al Gran Monte alla quota di 1150 metri. Una congiuntura sfavorevole ha visto passare l'escursionista proprio quando il gregge si stava muovendo nei pressi di un tornante del sentiero, portando il cane a difendere la sua postazione. Siccome la ferita continuava a sanguinare, l'escursionista ha deciso di chiedere aiuto chiamando il 912. Dalla Sores è stata attivata la stazione di Udine del soccorso alpino, ma sul posto è stato inviato l'elisoccorso regionale che lo ha portato a valle ai sanitari dell'ambulanza che attendevano assieme ai soccorritori di stazione al campo sportivo di Monte Aperta, dove è stato allestito il campo base. L'intervento si è svolto tra le 11 e le 11:30. Il SAS del Friuli Venezia Giulia è intervenuto oggi sul Monte Lussari. Nel primo pomeriggio è stato soccorso un uomo di 85 anni svenuto per un malore mentre si trovava a Borgo Lussari. L'uomo si è ripreso poco dopo ma è stato accompagnato fino alla cabinovia per scendere a valle ed essere consegnato all'ambulanza per accertamenti. Nella giornata odierna a Montenars si è tenuta l'inaugurazione dell'itinerario della Grande Guerra che partendo dal roccolo del Puestin e percorrendo la strada militare tra i Monti Campion e Faet attraversa è possibile visitare gli appostamenti e le postazioni militari risalenti al 1909, ripristinati grazie al lavoro svolto dagli alpini sezione Artegna Montenars e dai volontari di Montenars. La cerimonia di inaugurazione, che ha visto la partecipazione del presidente di sezione Cignini, del presidente gruppo ANA di Gemona Ivo Del Negro, è avvenuta alla presenza dell'esperto storico Marco Pascoli, autore di numerosi volumi incentrati sulla Prima Guerra Mondiale. Ha riscosso grande successo la 17ª edizione di Coltello in Festa, la manifestazione dedicata al mondo delle lame che si è tenuta in questo fine settimana a Maniago. All'evento era presente anche Telefriuli con Telefriuli Estate condotto da Daniele Paroni, testimone dell'enorme flusso di visitatori che hanno invaso gli stand. Apprezzati dai visitatori anche lo show cooking e le attività proposte per i bambini e le famiglie. Vediamo. Paola Fantin. 2 giorni per la festa del coltello a Maniago, veramente con numeri importanti. Sì, numeri importanti che ci hanno confortato nella scelta di andare avanti nell'organizzazione della manifestazione dopo questo periodo comunque molto complicato anche per noi che lavoriamo all'interno del museo. È partito bene, c'è tanta gente, il museo si presenta come uno spazio inclusivo, aperto soprattutto alle famiglie. Abbiamo organizzato iniziative rivolte soprattutto ai più piccoli e alle famiglie come un momento per stare insieme e per vivere quello stare insieme dentro un museo.
In questo museo cosa troviamo? In questo museo troviamo 600 anni di storia di arte fabbrile maniaghese. È una storia che affonda radici profondissime nel 1400, ma che è ancora attiva. Quindi è un museo dentro un comparto produttivo attivo. E questa mescolanza fra cultura e produzione determina quello che Maniago è oggi. Ma perché secondo lei il coltello attira così tanti visitatori? È un mondo molto diversificato, si va dai collezionisti e dagli appassionati. Oggi qui a Maniago ci sono persone che vengono da ogni parte d'Italia e che sono venuti qui anche per stare durante tutto il periodo della manifestazione, quindi 2 giorni, quindi anche un impatto economico appunto importante, e per vedere questa manifestazione, parlare con i produttori, venire a scoprire il museo. È un mondo di appassionati di lame, ma anche di semplici curiosi. Evidentemente è un oggetto, la lama, che attira l'attenzione di molti, ecco. All'Auditorium Comunale di Precenico si è tenuta una serata musicale all'insegna della grande tradizione irlandese. Ce la racconta Ivano Mattiussi. È stata musicale della grande tradizione irlandese e scozzese, quella eseguita all'Auditorium Comunale di Precenico, quale serata di rilievo organizzata dalla locale Proloco con il patrocinio del comune e la collaborazione artistica del Folk Club Butrio. Protagonisti di un programma in unico concerto, un duo di colonne sonore del folk revival irlandese arrivato da Galway, capitale musicale della West Coast irlandese, ed un giovane trio scoto-irlandese. Apertura evento con il duo Eleanor Shanley, musicista irlandese con al top della professione come cantante sin dalla prima apparizione, con il gruppo tradizionale dei Danan e poi con Ronnie Dre. A questa sua unica esibizione italiana, Eleanor ha presentato il suo recentissimo album Canción Dueima assieme a Mike Hanrahan, cantante e chitarrista irlandese, fondatore degli innovativi Stock on Swing, nonché accompagnatore di Ronnie Dre, Dubliners, dei Piper Finbar Fury, di Liam Clancy e prima ancora a fianco di Maura O'Connor. Alla loro performance è seguita quella degli High Time, giovane trio di belle speranze formato da Michael Calt al flauto e voce, Callum Morrison scozzese al canto e chitarra e la stella nascente dell'arpa irlandese nonché violinista Kate Hennigan, con un repertorio di ritmi e suggestioni musicali tipiche di Scozia ed Irlanda, stili vieppiù accentuati a conclusione di una brillante serata, con l'esibizione in comune dei due gruppi d'oltremanica punteggiate dal battimani del pubblico, seguendo un iter oramai abituale per il direttore artistico del Folk Club Butrio, Marco Miconi. La 29esima edizione del Trofeo Città di Maiano ha visto il successo della squadra di Treviso davanti a Padova e alle Marche. Tra le selezioni provinciali della nostra regione ha vinto Udine A, sesta, davanti a Trieste A, ottava, e Pordenone nona. Vediamo il servizio. La Libertas Maiano è ritornata in campo con il suo gioiello organizzativo. Il trofeo Città di Maiano, dopo un anno di stop, ha ripreso il suo cammino e, seppur mutilato dalle rinunce pandemiche delle rappresentative di Croazia, Romania, Ungheria e Polonia, ha risposto bene offrendo uno spettacolo sportivo degno e confortato da buone e talvolta ottime prestazioni metriche e cronometriche, con 17 rappresentative e 470 giovani atleti a colorare tribune, pista e pedane dell'Arturo Verza. La 29esima edizione del trofeo ha visto il successo della squadra di Treviso davanti a Padova e alle Marche. Tra le selezioni provinciali della nostra regione ha vinto Udine A, sesta, davanti a Trieste A, ottava, e Pordenone, nona. Il miglior risultato tecnico della manifestazione lo ha staccato l'ostacolista trentina Sofia Pizzato, che ha vinto gli 80 ostacoli in un ragguardevole 11,54 ed è stata premiata dalla moglie di Bernardino Ceccarelli, Maria Rosa Zermano, che ha consegnato a lei il trofeo dedicato al marito scomparso e presidente regionale Libertas. Il comitato organizzatore ha premiato il campione e la promessa, che quest'anno sono stati il mezzofondista Matteo Spanu e la discobola di casa Annalisa Micco. Fragorosi applausi. E anche per questa sera è tutto, io vi ringrazio per essere stati con noi e vi auguro una buona serata.